Sineddoche, la parte per il tutto, raccolta di pensierini di Paolo Ruporini dal titolo Non saprei Pensierino del primo gennaio 2023 Torna a casa Lessi Lessi il libro, vidi la serie tv, vidi il film Tanto caro mi fu quell'ermo Colli Quanto il primo albero della signora del portone accanto Magari l'ultima crocchetta venisse trangugiata senza acqua né fretta Eri un cane tanto buono e con l'anno che è appena passato ti trovo già molto cambiato Un cane perfetto, sinché mi hai pisciato nel letto Il piumone bagnato ha arricchito chi l'ha lavato Per fortuna c'è un doppione, uno sdrucito piumone Più un copriletto per l'estate, un regalo del matrimonio Ma le membra sono riparate nelle umide giornate riscaldate Di ripisciarci non ci riprovare, perché in camera non puoi entrare Non abbaiare se il cibo è poco Mantenerti magro non è un gioco È una pena vederci da te contestare Come un giamburrasca collegiale Pomodoro non gli dare Mela e arancia da evitare Così per dirla tutta Non ti diamo più la frutta Non di sole crocchette vive il cane Ma di ogni sperduta briciola di pane Battiato 1 gennaio 2023 Dai tempi del centro di gravità permanente E dall'era del cinghiale bianco Non avevo preso mai in considerazione l'acquisto di un suo disco Eppure l'ascolto in tv o alla radio Mi procurava un fastidio Facendomi dubitare Che la serie di immagini orientali Nascondesse un nulla profondo La bassa stima che avevo di lui Risalì quando fece coppia con Alice Un'artista sempre intensa Di cui sentivo l'amore per il maestro Negli anni di lavoro Anche nel tempo libero Ascoltavo poco i cantautori italiani Ma quando Franco Battiato Fece il gesto del concerto a Bagdad Ne apprezzai il coraggio E la sua determinazione controversa Più recentemente Giunsi a vedere Il video con Alba Rohr Wacker Le nostre anime Mi innamorai della sua sensibilità Che incontrò la mia Compati la sua malattia E ammirai il suo modo di affrontarla La sua morte ci colpì tutti Allo stesso modo E fu un lutto nazionale Molto sentito Ascoltai Attraversando il bardo Per intero E nella lettura di Alba Piansi la sua Perdita E vissi un anno In cui ascoltai Molti suoi concerti E brani del passato Che non avevo mai ascoltato Compreso quello Insieme a Juni Russo Una voce E una persona Che ho sentito E amato Quanto Alice Trovo che Youtube Quasi ad ogni brano Che ricerco Alla fine dell'ascolto Mi propone Franco Battiato E lascio andare I miei battiti Del cuore Al suono Della sua voce E alle parole Che intercetto La cura È il suo brano Che prediligo E ci sento Promesse Di un Dio Buono E protettivo Che mi ama Senza pretendere Per come sono Creatura sua Franco È un fratello Maggiore Un angelo Una guida Nella mistica Aveva sentimenti Universali Un cuore Che abbraccia Il mondo Genera Miracoli Da Di un Di un Ti Non